Pronti? 1, 2, 3. Buono il primo segnale con velocissimo Coffee Mail che va al comando, attaccato a largo da Calypso SBF mentre c'è la rottura di Centauro Pell. Numero Tra i 1, penalizzati Centauro Corcovado Pell, precede squalificato. Crystal Dancer ed è già in coda ai primi, poi Crystal Ross alla retroguardia, c'è Bayard, ok? Se ne vanno i primi 200 metri di corsa in 16 con Coffee Mail all'avanguardia su Calypso SBF, mentre esposta dalla terza posizione Cayman dei Greppi che prova ad andare a chiedere strada, anticipando le mosse di Corcovado. Cayman che passa nei confronti di Coffee Mail, Corcovado al largo, Calypso SBF terza in corda, poi Baccau di Casei, Crystal Dancer che precede Crystal Ross e quindi alla retroguardia Bayard, ok. 46-1 i primi 600 metri da parte di Cayman dei Greppi, che ha preso la testa anticipando le mosse di Corcovado e ora si mantiene in evidenza. Corcovado avanza al largo, appariglia ora completamente Coffee Mail, si porta in scia Crystal Dancer, quindi Crystal Ross e poi Bayard, ok. Primo giro che se n'è andato in un discreto 1,5. Cayman dei Greppi passa la metà gara in 1,17,1, al largo Corcovado con in scia Crystal Dancer, secondo in corda è Coffee Mail che precede Calypso SBF, terza pariglia per Crystal Ross che precede Bayard, ok, chiude in corda Baccau di Casei. Frazione intorno al 15 davanti alle tribune, 1,32 i primi 1200 metri di corsa. Inizia a muoversi Crystal Dancer che tende ad anticipare le mosse di Crystal Ross visto che Corcovado è richiesto al largo. Ora però l'allievo di Gianvito D'Ambroso prova coraggiosamente a portarsi su Cayman dei Greppi. L'attacco di Corcovado a Cayman, poi Crystal Dancer, ancora Calypso SBF, quindi Crystal Ross. Corcovado insiste a 400 metri dalla conclusione, il miglio passato in 2,1,6, mette qualcosina avanti a Cayman dei Greppi che si difende lungo la corda, la mossa in mezzo alla pista da parte di Crystal Ross che prova a progredire chiudendo lì Crystal Dancer, poi Calypso SBF che non ha dove andare quando siamo all'ingresso della dirittura d'arrivo con Corcovado che insiste sul passo, al largo Crystal Ross e Crystal Dancer, è in vantaggio Corcovado, lo scatto di Crystal Ross che vola e va a battere Corcovado che stracorre ed è secondo, al terzo Crystal Dancer, 29,6 ad arrivare, 1,16,3 il ragguaglio cronometrico. Volante Crystal Ross vince la seconda consecutiva da quando è passata agli ordini di Francesco Alessandrini. Carmine Piscuoglio perfetto in salchi, i colori del signor Vincenzo Perrotti. Bell'assunto del 5 anni da Nadal Sheba che nel finale si staglia nettamente sui rivali, tra i quali emerge Corcovado che ha fatto un numero, al terzo finisce ancora Crystal Dancer, la vittoria di Crystal Ross, Carmine Piscoglio, Francesco Alessandrini, il signor Vincenzo Perrotti.